Nella sfida più attesa del momento per la Nebros, i bianchi di casa ritrovano carattere, determinazione e soprattutto punti pesanti per la classifica. Il match si apre con un momento toccante, il ricordo di Loris, giovane 17enne di Brolo cresciuto nel vivaio della Nebros e scomparso tragicamente in un incidente stradale. È un incoraggiamento per Ruggero, l'altro ragazzo che si trovava insieme a Loris e che sta lottando in ospedale a Messina. Al fischio d'inizio la Nebros parte fortissimo, Travaglia perfettamente servito da Parisi trova D'Agata pronto in uscita. Ferré sfiora la traversa con una sassata di destro, Scolaro su punizione costringe ancora il portiere ospite agli straordinari e lo stesso Ferré, stavolta di testa, si vede negare il gol da un D'Agata monumentale. La pressione però paga al 40° quando Travaglia libera il destro e fulmina l'estremo catanese. Lenzo Vasi esplode 1-0 Nebros e prima firma stagionale per il capitano. Poco dopo lo stesso Travaglia reclama un rigore ma l'arbitro lascia correre. Nella ripresa arriva subito il raddoppio grazie a Panzarella che arma il destro da fuori e sorprende D'Agata sul primo palo e 2-0, seconda rete in campionato per il classe 2005 e stadio nuovamente in delirio. L'Atletico prova a reagire, Garofalo non inquadra lo specchio di testa. Poi sul ribaltamento è Sacca ad alzare di testa sopra la traversa all'invito di Bontempo. La Nebros continua a spingere, Scolaro impegna ancora D'Agata che tiene a galle suoi. I catanesi non ci stanno, protestano per un rigore su De Lima ma l'arbitro dice di no. Sendin risponde presente in due tempi sulla conclusione di Lorefice mentre Gomez spara alto dal limite. Ma la Nebros resiste con ordine, soffre il giusto e porta a casa una vittoria pesantissima che mancava dal 12 ottobre. 3 punti che valgono oro, i ragazzi di Palmeri salgono a quota 10 e rientrano in zona salvezza. L'Atletico Catania resta invece terzo a 23 punti, raggiunto dalla Messana.